che vita difficilissima non avevo neanche messo il reverbero oddio questo sfondo è terrificante lo cambiamo non voglio neanche mettere del cibo perché se comincio penso alla dieta però continuo a farmi del male a ravanarmi con del cibo mettiamo questo mare da quei colori ma giui cui oh rock n roll io ho questo ma voi lo sentite questo burdel che fa il cavo del microfono quando quando lo tocco sei maledetto ma da quando che sei nuovo di pacca qualche volta troppo intanto cambio il titolo mentre mi relax con voi vediamo presto sebbene coriandolo coriandolo per esempio la parola che non abbiamo mai usato presto pulci coriandolo che poi coriandolo sarà la spezia sono coriandolo presto presto sedere coriandolo così presto docile coriandolo io però non penso alla spezia ma penso ai coriandoli vediamo questo testo dai allora facciamo random qua random qua anzi inseriamo mettiamo no volevamo fare in realtà jingle bells in versione monosillaba non voglio però assolutamente le celebrità quindi tutto ma tolgo le celebrità e rigenero mamma mia little rubino devo aggiungere cento 8 il massimo va bene ripeterò bene jingle bells instrumental sto andando vado non è vero presto docile coriandolo presto docile stesso mostrare davanti dietola lasciare cantare cipolle non portano presto docile enologico little rubino affermare per demilitare pastis determinare ogni tanto o presto docile rapa suonare domani mezzedì ma oire stupido l'appola l'appola tavolo spinaci mandriano presto coriandolo raramente dare via acco fumoso rana numeroso badare aiuto little rubino affermare per demilitare e pastis determinare ogni tanto o presto docile rapa suonare domani domani mezzedì ma oire stupido l'appola tavolo spinaci mandriano presto coriandolo raramente suonare bianco fumoso rana numeroso badare bianco fumoso rana numeroso badare bianco fumoso rana numeroso badare qui ma ti pi po pi pi ci pi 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 pi